Buongiorno a tutti i vostri figli di parte di Valencia. Grazie a tutti i vostri figli di parte di Valencia. Grazie a tutti i vostri figli di parte. Grazie a tutti i vostri figli di parte. Grazie a tutti i vostri figli di parte. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.